Veicolo intestato a Maggie Moore Hai detto Maggie Moore? Due Maggie Moore morte in pochi giorni Già, è strano Posso aiutarla? Sto cercando Jay Moore Non è qui, si sono separati Oh Belli tigie Adesso te ne vai Me ne vado? Già Questa è casa mia, Maggie! Jay Moore non è proprio innocente Mia moglie minaccia di andare alla polizia Quello che vorrei facessi tu ora è metterle paura Mi chiuderanno, sono il primo sospettato Tessera numero? Ora ho capito, ci sono due Maggie Moore nel sistema Certo che è strano Maggie 1 è stato un errore o Maggie 2 è la copertura per Maggie 1? Se facciamo fuori la seconda Maggie Moore L'omicidio della mia Maggie sembrerà un errore Chi può averlo fatto? Lo scopriremo, prima o poi lo scopriremo Se vuoi sapere come la vedo io... Ti prego di stare... Grazie Beh, questo lega tutto con un bel fiocco, no? Hanno ucciso mia moglie Forse potrei voltare Patti È passato solo qualche giorno Sì, meglio andarci piano Inviate dei rinforzi Oh no, davvero? Come andiamo? Perché la cosa ti ha scosso, vedi? Ehi! No! Ma aspetta, c'è di più Maggie Moore Maggie Moore Maggie Moore Maggie Moore Iscri why the pinchi selling yesterday? Oh no, guarda lanciano Oh no, forse voglio Oh no, you beori Grazie a tutti.